Ecco, adesso appunto passando la parola a padre Yameogo, torniamo appunto nel Burkina Faso di Sankara, lo citava anche padre Zanotelli, e proprio stamattina leggevo un'intervista all'arcivescovo di Benin City, Monsignor Agostina Akubese, che diceva proprio, invitava proprio a smettere di parlare del Burkina Faso, comunque dei paesi africani, come di paesi poveri, e diceva: ricordate che molti paesi africani intanto sono, diciamo, i possessori delle primavere arabe, ma poi tanti paesi hanno avuto degli avvicendamenti politici pacifici, oltre al Burkina Faso, in cui vabbè, l'esperienza poi è stata un po' frenata, sappiamo bene, con il colpo di Stato. Ricordava che più di recente il governo del Burkina sta cercando di riportare i tanti soldi messi nelle banche europee indietro nel proprio paese. Ecco, adesso andando un po' nella realtà della vita di tutti i giorni, ci vuole raccontare appunto questa esperienza di microcredito. Lei mi accennava ieri che cosa significa aiutare le persone a risparmiare e aiutarle quindi a trovare i soldi per andare avanti nel quotidiano. Grazie. Scusatemi il mio cattivo italiano, sto ancora imparando l'italiano, anche se vivo a Roma da 13 anni ormai, ma come a volte rimango negli uffici per lavorare, il mio italiano non è così coerente, no? Ringrazio anche per l'opportunità di incontrare Eric Toussaint e tutti questi attorno a questa tavola e voi tutti, per poter condividere un po' alcune convenzioni. Oltre il ripudio del debito odioso, la necessità della moralizzazione per un nuovo patto finanziario internazionale, e debito e prestito che siano strumenti di schiavizzazione e di oppressione internazionale, non ne ho più dubbi. La mia condivisione porterà su 3 piccole testimonianze: citazione del discorso di Thomas Sankara, testimonianza di un omicidio commesso dal debitore per non avere da pagare il debito, e dalla mia esperienza di impegno di coscientizzazione, formazione e informazione della gente comune. E alla fine una piccola riflessione per sottolineare che la nostra vita è anche commercio, relazione di interessi tra le persone e le comunità, e per sottolineare anche le violenze dei debiti, delle frustrazioni quotidiane. E terminerò per un augurio. La mia citazione di Thomas Sankara, mi ringrazio padre Alex Zanatoli, non è che parlo da sacerdote, non parlo al nome della Santa Sede, anche se lavoro per il Dicastero della Comunicazione, che sia chiaro, sono convinzioni personali, anche radicati nella mia fede di Chiesa, è per questo che vi racconto queste cose, e anche il mio impegno personale. Non è per vanità, è semplicemente per spirito di condivisione. Sankara, il 29 luglio 1987, 2 mesi prima di essere stato ucciso, diceva: il debito pubblico nella sua forma attuale, controllata e dominata dall'imperialismo, è una riconquista dell'Africa sapientemente organizzata in modo che la sua crescita e il suo sviluppo obbediscano a delle norme che si sono completamente estranee, in modo che ognuno di noi diventi schiavo finanziario, cioè schiavo assoluto di coloro i quali hanno avuto l'opportunità, l'intelligenza, la furbizia di investire da noi con l'obbligo di rimborso. Si dicono di rimborsare il debito, non è un problema morale, rimborsare o non rimborsare non è un problema di onore. Quando si parlano di crisi economica, dimenticano
di dirci che la crisi non è venuta all'improvviso. La crisi è sempre esistita e si aggraverà ogni volta che le masse popolari diventeranno più coscienti dei loro diritti di fronte agli sfruttatori. Oggi c'è crisi perché le masse rifiutano che le ricchezze siano concentrate nelle mani di pochi individui. C'è quindi lotta e l'esacerbazione di questa lotta preoccupa chi ha il potere finanziario e ha poi invitato i suoi pari a costituire il club di Addis Abeba per rifiutare insieme di pagare il debito. È solo così che potremo dire oggi che rifiutando di pagare non abbiamo intenzioni bellicose, ma al contrario intenzioni fraterne. Del resto le masse popolari in Europa non sono contro le masse popolari in Africa, ma quelli che vogliono sfruttare l'Africa sono gli stessi che sfruttano l'Europa. Abbiamo un nemico comune. Quindi il club di Addis Abeba dovrà dire agli uni e agli altri che il debito non sarà pagato. Quando diciamo che il debito non sarà pagato, non vuol dire che siamo contro la morale, la dignità, il rispetto della parola. Noi pensiamo che di non avere la stessa morale degli altri. Tra il ricco e il povero non c'è la stessa morale. La Bibbia e il Corano non possono servire nello stesso modo chi sfrutta il popolo e chi è sfruttato. C'è bisogno che siano due edizioni della Bibbia e due edizioni del Corano. E ha detto, signor Presidente, la mia non è quindi una provocazione. Vorrei che molto saggiamente lei ci offrisce delle soluzioni. Vorrei che la nostra conferenza adottasse la risoluzione di dire chiaramente che noi non possiamo pagare il debito, non in uno spirito bellico, questo per evitare di farci assassinare individualmente. Se il Burkina Faso da solo rifiuta di pagare il debito, non sarò qui la prossima conferenza. Invece, col sostegno di tutti, di cui ho molto bisogno, col sostegno di tutti potremo evitare di pagare e evitando di pagare potremo consacrare le nostre magre risorse al nostro sviluppo. Padre Alex Anatoli ha fatto questa risata che è scoppiato durante il discorso 32 anni fa esattamente, quando Thomas Sankara pronunciava queste parole, perché anche lui ha riso. Ma subito dopo, effettivamente, non è stato sostenuto e è stato ucciso, come lo sappiamo. Prima di andare, il 15 ottobre 1987. E prima di entrare alla scuola di giornalismo a Tolosa, i miei professori dopo mi chiedono ma che ne pensi dell'implicazione della Francia e dei servizi sulla morte di Thomas Sankara? Io ho detto, questa è una trappola per me che vuole entrare nella scuola di giornalismo. Non vi risponderò. La storia ci darà ragione e chiarirà tutto chi è stato al centro di questo assassinio. Allora, scusatemi di finire con la morte ancora, è un'altra testimonianza di omicidio. Stavo nella mia parrocchia nel 1992 e vicino c'era la casa di un commerciante catecumeno preparandosi al battesimo e era assai ricco, e di notte sento un colpo di fucile e un secondo e poco dopo sento le grida della moglie e esco dalla mia stanza e vado e sono davanti a questa situazione nel piccolo villaggio di Fara, dove sono rimasto 3 anni come giovane sacerdote. Subito andai a chiamare la polizia per fare
le constatazioni d'usaggio e poi durante la notte, come faceva caldo e non c'è una camera fredda per conservare il corpo, sono dovuto andare a svegliare alcuni cristiani per seppellire questo che è stato ucciso. Per fortuna, aiutando anche la polizia, siamo riusciti dopo a catturare chi l'ha ucciso e qualcuno che aveva tanti debiti con questo commerciante, non potendo pagare, ha deciso semplicemente di andare a ucciderlo. Poi è stato messo in prigione, ma minacciava anche di uccidermi, ma io sono partito prima. Terzo, dalla mia esperienza di impegno e di coscientizzazione, formazione e informazione della gente comune. Con amici dopo e con fratelli abbiamo poi costituito dei comitati di formazione alla giustizia e alla pace, andando nei villaggi per coscientizzare, il termine è di Paolo Freire, ma lo usiamo molto nei nostri paesi. Io sono figlio anche di qualcuno che era molto impiegato nell'azione cattolica, tra i primi battezzati. Così la fede e l'impegno per le lotte sociali vanno insieme in famiglia. E facendo queste riunioni pubblici con i contadini, una volta ho dovuto spiegare loro, partendo sempre del loro vissuto, dalla vita quotidiana, per capire che cosa è l'organizzazione amministrativa, l'economia, il mercato attuale, i cambiamenti climatici legati alle questioni ecologiche e così. E alla fine di una prestazione, un contadino mi chiede la parola e mi fa una sintesi sorprendente, no? Era catechista e mi dice: se ho capito bene la situazione attuale, ci sono birbanti che sono intellettuali, sapienti, che si sono organizzati per radunarsi, per dirci bugie, mentre si sfruttano e vivono bene tra di loro, mentre noi stiamo marciando e ammuffendo nella miseria. Padre, ti abbiamo capito, lei si è aperti gli occhi, ma stiamo male. Prima, che quando non sapevamo niente, la nostra sofferenza non era così importante, ma ormai che cosa possiamo fare, Padre? Come fare? Allora, non ho proposte come Padre Alessandro Zanatoli. Io, dopo, piano piano, ho radunato sulla stessa iniziativa gente che volevano bene semplicemente nella città per costituire una piccola casa di risparmio e di capacità di fare del microcredito tra la gente. E ho detto alla gente, così possiamo provare di fare qualcosa un po', altrimenti a livello internazionale non ce la facciamo più. Il debito fa sì che non possiamo più mandare i bimbi alla scuola, nelle ospedali non abbiamo niente, tutto privatizzato, anche l'acqua potabile, che doveva essere dichiarato un bene comune, universale, necessario. Tutto questo. Allora abbiamo messo a posto questo istituto di risparmio, insegnando alla popolazione a risparmiare, e piano piano siamo arrivati fino a 1500 risparmiatori, partendo dall'iniziativa della fine del XIX delle banche mutuali, no? E così facendo tassi più bassi per il credito e anche dando un reddito per chi risparmia i suoi soldi. E così diventa un insegnamento
quotidiano per aiutare gli artigiani e i contadini a saper gestire la loro vita quotidiana. È poco, ma a livello attuale vorrei dire che non ho soluzioni da proporre, perché mi sembra che la casa è mal costruita a livello dell'Organizzazione delle Finanze Mondiali, a tal punto che anche come Chiesa noi abbiamo sempre difeso la destinazione universale di tutti i beni, ma a volte siamo anche inclusi nel sistema, perché il mio risparmio dove lo metto? Alla fine non so se il mio risparmio non serve anche a fabbricare le armi, non serve anche a ritornare in questi circoli che qualcuno ha chiamato il circolo delle avvoltoi, che vanno sempre a mangiare quelli che uccidono o che sono già morti. Allora termino con questo augurio che finalmente sia possibile che le religioni, perché lo so che l'Islam, il Corano, vieta totalmente l'usura. Anche la Bibbia e il Nuovo Testamento è chiaro, e a volte noi parliamo dei peccati individuali dimenticando queste dimensioni strutturali che Papa Giovanni Paolo II ha chiamato i peccati strutturali e le strutture di peccati. A volte questo discorso non è sentito, e Papa Francesco, grazie a lui, anche a Laudato Si, ci rinvita ancora a questa concezione. Auguro che sia veramente ascoltata, che la sua voce sia sentita per scoprire di nuovo che cosa significa essere umani, che cosa significa condividere. E come ha finito padre Alex Zanatoli, io auguro veramente che si riscopriamo il senso della moneta, il senso dello scambio, il senso del commercio, per veramente fare commercio, relazionarsi insieme e cercare di vivere bene insieme e di salvaguardare la nostra pianeta. Grazie.